La Gran Fondo più dura e massacrante, la gara che solo i più allenati riescono a portare a termine. 238 chilometri e oltre 5.500 metri di dislivello, con 4 salite mitiche e neanche un metro di pianura. Ozzaler Rad Marathon 2017, solo su Bike Channel. Ozzaler Rad Marathon 2017, solo su Bike Channel.